Allora, buonasera a tutti quanti. Inauguriamo oggi un po' di cose. Innanzitutto questo ciclo di 6 incontri che trattano il tema dell'impatto della rivoluzione digitale in varie sfere della nostra vita. Quindi dal tessuto economico, la scuola, l'arte, il mondo dell'arte, eccetera, eccetera. Quindi poi potete prendere il programma con tutti i vari appuntamenti. Oggi abbiamo con noi Andrea Monti, che è nel settore, posso dirlo? Un nome? Anche cognome. Quindi è avvocato, è esperto di cyber security, insegna all'università, scrive. Legge anche. Sì. L'unica cosa che prima di farlo parlare vi vorrei annoiare 2 minuti per presentare la nostra associazione, visto che è il primo evento pubblico che facciamo. Abbiamo già avviato alcune attività, abbiamo un gruppo di lettura in cui leggiamo dei libri sempre sul tema, quindi non proprio diciamo spassosi, però comunque interessanti. Abbiamo avviato anche un'altra serie di attività, per oggi il primo incontro è realmente pubblico. Quindi l'associazione si propone di studiare questo tema attraverso una serie di attività, non solo incontri, ma anche attività vere e proprie, laboratori, presentazioni di libri, e abbiamo in mente anche una serie di attività che a mano poi vi andremo a presentare. Però ecco, riteniamo che questo tema sia il tema fra i tanti in questo momento. L'idea nostra è questa, che si parla tanto di questa cosa, ma si parla sempre dal secondo passaggio in poi, cioè dando per scontato che oramai se ne deve fare uso di certe cose, come ne facciamo uso per proteggerci, quindi si parla sempre degli aspetti penali, e la truffa, il cyberbullismo, eccetera, ma che cosa succede prima, cosa provoca prima, in partenza, tutto questo, dentro di noi, nei nostri rapporti tra di noi, nella società, quello oramai è già come se fosse scavalcato come problema. E invece, secondo noi, non c'è stato neanche il tempo di rifletterci davvero su quello che sta succedendo. Non ce lo siamo dati, la tecnologia non ce l'ha dato e noi ce lo vorremmo un pochino prendere. Invece, per capire, visto che ci sta travolgendo, vorremmo almeno capire in che maniera e sotto quali aspetti. Quindi, se l'argomento vi interessa, ovviamente è un'associazione aperta. Quindi dopo, se qualcuno vuole, ben venga allargare l'associazione. Oggi appunto abbiamo con noi Andrea Monti, che ha scelto un titolo davvero efficace e già fa capire di che cosa parla e anche l'importanza del tema, perché va bene, lascio la parola ad Andrea, che sa benissimo presentarsi da sola. Allora, innanzitutto vi chiedo ancora scusa per il ritardo e vi ringrazio per la pazienza che avete dimostrato. Questo è il momento normalmente in questi eventi nel quale il relatore fa un po' di autopromozione, dice chi è e chi non è. Io ho smesso di fare questa cosa più delle volte, a meno che proprio non sono costretto, perché penso che sia molto più importante quello che dico che non chi suono. Quindi il messaggio prescinde da chi lo veicola. Per cui quello che faccio oggi è semplicemente presentarvi delle riflessioni che sono maturate in, sai quanto, 30 e tanti anni, di relazione con le tecnologie dell'informazione. È una relazione che è nata, Stefano Piccarelli e io siamo probabilmente dei dinosauri da questo punto di vista, o se volete siamo un po' come i nativi americani che hanno visto arrivare Cristoforo Colombo e poi tutte quante le varie ondate di diciamo invasori, chiamiamoli così, di un mondo che inizialmente era frequentato da un numero molto ristretto di persone curiose, persone molto poco disposte ad accettare l'autorità costituita, insomma un mondo abbastanza autonomo dal punto di vista intellettuale. È quello che, anzi facendo avanzare velocemente il nastro di 30 anni, ci troviamo oggi in una condizione che è molto simile a quella, gli appassionati di fantascienza
capiranno immediatamente a cosa mi sto riferendo, a quella puntata di Twilight Zone che si chiamava la zona del crepuscolo, cioè un episodio nel quale il protagonista si perde in un bosco, arriva in un villaggio e scopre che la vita in questo villaggio aveva un ciclo di 24 ore, cioè alla mezzanotte tutto si resettava e le persone continuavano a vivere facendo esattamente le stesse cose, dicendo esattamente le stesse cose. Ed è quello che ci sta succedendo da parecchio tempo a questa parte, perché se andate in una qualsiasi conferenza o qualsiasi incontro pubblico, se sentite qualsiasi esperto che si occupa di questi argomenti, vi dirà sempre le stesse cose che si dicevano esattamente 30 anni fa. Quindi da questo punto di vista tutto questo tempo è passato in vano. Mi riferisco in modo particolare al fatto che ancora oggi c'è questa attenzione direi quasi ossessiva, oddio la privacy, ci controllano, il controllo globale, illustri professori americani, e questo apre un altro tema, hanno scritto libri sul capitalismo della sorveglianza, insomma c'è questa narrativa che dura oramai da sempre e che in realtà è una narrativa abbastanza miope, perché non tiene conto di come è nato tutto quello in cui ci troviamo. Da qui violo la regola dei romanzi gialli, che è quella di non dire che è colpevole, da qui il tema se non alla fine, invece lo dico adesso, da qui il tema del capitalismo, non tanto della sorveglianza quanto della solitudine. Perché dico questo? Perché se ci fate caso, quanto più si è evoluta la portabilità degli strumenti per il collegamento alle reti e ai servizi di telecomunicazioni, tanto più si sono inseriti una serie di livelli fra noi e la percezione il rapporto con la realtà e addirittura con le altre persone. Come ci si arriva? Questo significa sostanzialmente e progressivamente perdere la percezione della fisicità di quello che abbiamo attorno e cominciare a sperimentare la vita secondo dei processi e delle scelte che non sono più nelle nostre mani, ma che sono decisi da qualcun altro. Faccio un esempio pratico. Noi siamo a pescare, pensate a qualcuno che si trova a Tijuana nel Messico, a Bangalore in India, a Sapporo in Giappone, persone diversissime che vivono secondo costumi diversi, parlano lingue diverse, culture diverse, però quando arriva un messaggio WhatsApp fanno tutti quanti lo stesso gesto, prendono il cellulare e schiacciano con il pollice. Che cosa vuol dire? Che chi controlla l'interfaccia di funzionamento di WhatsApp controlla il nostro comportamento. Decidono loro se avere la possibilità di cancellare o modificare messaggi, quanto possiamo usare il programma, in che modo, se dobbiamo essere per forza sempre visibili o riconoscibili o meno. Sono tutte decisioni che ci vengono sottratte, quando invece in una relazione normale, se non voglio rispondere al telefono non rispondo, se non voglio incontrare una persona semplicemente cambio strada o non apro, non rispondo al citofono. Adesso queste sono tutte considerazioni in ordine sparso, però vi danno già, oppure pensate alla ossessione di dover per forza rispondere alle email, specie quelle di lavoro, al di fuori degli orari. Si parla addirittura di diritto alla disconnessione. Non è un diritto quello alla disconnessione, semmai è un problema della nostra ossessione dell'essere convinti che si debba essere collegati 24 ore al giorno. Il bello del lavoro, che sia dipendente o libero professionale, è che a un certo punto uno, o perché il contratto prevede che le ore lavorate siano quelle, o perché gestisce il proprio lavoro, quando arriva il momento di non rispondere, non risponde. La posta si smette di vedere alle 5 di pomeriggio del venerdì e si ricomincia a vedere il lunedì mattina, alle 9. Chi ci impedisce di farlo? Nessuno, se non l'ossessione nella quale ci siamo autoconfinati, pensando che quel tipo di interazione fosse preferibile ad una interazione più basata su tempi e modi umani. Perché dico questo? Perché i tempi delle relazioni fra le persone sono dei tempi appunto scanditi da ritmi circadiani della nostra esistenza, da come siamo fatti, da quando abbiamo fame, da quando abbiamo sonno. Quante volte ci capita, magari siamo impegnati in una discussione, il calo glicemico
richiede di essere gestito, gli dice signori, io adesso me ne vado, devo andare a mangiare. Oppure c'ho sonno, mi dispiace, conversazione interessante, cena divertente, però mi devo mettere a letto. Quindi, oppure al contrario, chi se ne frega di andare a dormire, tiro notte, tiro tardi perché così mi va di fare. Ma tutto questo è legato al modo in cui viviamo. Se i nostri ritmi sono dettati da un software di videoconferenza o da un sistema di messaggistica, il nostro tempo non ci appartiene più. Come ci siamo arrivati? Fra la fine degli anni 60 e gli anni 70 negli Stati Uniti sapete, si comincia a espandere il movimento hippie, quello basato su love and peace, sulla creazione di comuni, cioè di persone che si riunivano per vivere in dei posti secondo dei criteri, delle regole che non erano quelle della società aggressiva statunitense dell'epoca. Si parla in quel periodo di new communalism, e molte volte, se vogliamo anche dal nostro punto di vista, questo tipo di movimenti sono stati un po' presi sotto gamba. Quando vogliamo sfottere qualcuno, gli diciamo, lo chiamiamo figlio dei fiori, come se fosse un disadattato, qualcuno che non aveva un reale rapporto di congruenza con la realtà. In realtà, passatemi il gioco di parole, questo non è affatto vero, non è assolutamente vero, perché a fronte di, diciamo, molti fenomeni, chiamiamoli coloriti da un punto di vista sociale, quello che succede è che queste idee del new communalism, in particolare in California, in particolare nella Silicon Valley, permeano anche il mondo dell'industria e della nascente industria del software. Non so quanti di voi sanno, per esempio, che la nascita della Apple è dovuta ad una percezione estetica, non a un calcolo industriale. Gli Apple nascono perché Steve Jobs e Wozniak volevano fare dei computer che consentissero di fare cose belle. I primi strumenti che vennero messi a disposizione furono i font, cioè i caratteri calligrafici, quando invece prima tutto quello che si aveva a disposizione erano i computer IBM, International Business Machine, cioè i monitor a fosfori verdi a 80 colonne, perché 80 colonne erano quelle delle macchine da scrivere, per cui i fogli avevano la spazzatura di 80 caratteri monospaziati, totalmente noiosi da questo punto di vista, ma d'altra parte i computer dovevano fare i conti, non dovevano consentire alle persone di esprimersi. Quindi questo è uno degli esempi, ma se ne potrebbero fare tantissimi. Lo stesso Steve Jobs inizia la sua carriera come costruttore di blue box, cioè come costruttore di scatolette che servivano per frodare le compagnie telefoniche. Quindi a dimostrazione del fatto, poi questa è un'altra storia che magari vi racconterà Stefano in un altro incontro. Questo concetto, il mondo diciamo delle comuni, è un mondo abbastanza sincretico, perché prende stimolazioni dall'America del Sud, dal continente latinoamericano. Non so quanti di voi hanno letto i lavori di Castaneda, però diciamo che c'era questo concetto di sperimentare stati alterati di coscienza tramite l'uso di peyote o di altre sostanze, e quindi vivere una sorta di disconnessione dalla fisicità corporea. Nello stesso tempo il contatto con discipline estremo orientali, in particolare provenienti dall'India, forniscono un altro approccio legato appunto al rapporto fra fisicità, identità e scollegamento di questi due concetti. Ora, la faccio breve perché il ragionamento sarebbe abbastanza più articolato. Quello che succede quando cominciano ad arrivare i computer, e cominciano ad arrivare verso il basso, perché in realtà la loro presenza risale almeno agli anni 50, ma in contesti di tipo militare o di grandi università. Quando i computer cominciano ad arrivare, a diffondersi verso il basso, e in particolare quando comincia ad esserci la possibilità di collegare più persone tramite i computer, questo concetto di dissociazione fra fisicità e identità smette di essere una caratteristica totalmente introspettiva, introiettata e favorita dall'uso appunto di sostanze variamente allucinogene e stupefacenti, e diventa una possibilità reale, perché nel momento in cui comincio a parlare con qualcuno
tramite un computer posso diventare uno, nessuno e 100.000, posso diventare, voi potreste dirmi sì, ma si poteva fare pure col telefono. Certo, però il discorso è che mentre con il telefono c'era la voce che in un caso consentiva di dare una qualche forma di percezione o di fisicità all'interlocutore, se dall'altro lato tutto quello che vedo è una scritta, perché ovviamente all'inizio solo di chat si parlava per limitazioni tecniche dello strumento, è chiaro che appunto io posso diventare chi voglio. E quindi quello è il momento nel quale nasce la possibilità concreta di scollegare la fisicità dall'identità, o se volete, come scrisse Giancarlo Livraghi, uno dei padri nobili dell'internet italiano, in un bellissimo articolo, l'anima dal corpo. È ancora disponibile online, andatelo a cercare sul sito Gandalf.it, ci troverete moltissimi ragionamenti su come è nata e su come si è evoluta la cultura umana della rete. Quindi la disgiunzione dell'anima e del corpo fa sì che, non essendo il corpo più importante, ci possono essere tante anime, tanti avatar, se vogliamo usare un concetto un po' più vicino ai nostri tempi. Nello stesso tempo, questi concetti, queste idee, vengono sperimentate in un genere fantascientifico che si chiama cyberpunk da moltissimi autori. Normalmente il più famoso, quello più conosciuto al di fuori degli addetti ai lavori, è William Gibson, che è quello che ha inventato la parola cyberspace, o ciberspazio, la cui provenienza culturale era esattamente quella di cui vi ho parlato, e che crea questo concetto di spazio distinto e separato nel quale succedono delle cose e al quale accedono determinati soggetti tramite una intermediazione tecnologica. Ci sono altri autori, in particolare una scrittrice, Pat Cadigan, che invece ha studiato, ha approfondito dei temi più legati all'impatto delle tecnologie sul cervello e sulla coscienza. Il Mind Player, Pat Cadigan, se non ricordo male, il Mind Player, parla della possibilità di comprare ricordi, di comprare sensazioni, quindi è un altro aspetto dello sviluppo di questi temi di tipo culturale, che poi avete ritrovato anche in film come Total Recall con Arnold Schwarzenegger, che a sua volta Total Recall era in realtà la trasposizione cinematografica di un libro di Philip Dick. Blade Runner, tutta quella parte della fantascienza ha origine in questo concetto della dissociazione, della possibilità di scollegare la persona dalla personalità, possiamo dire in questo modo. E se ci fate caso, tutto il marketing delle big tech è sistematicamente andato su questa strada.